Ciao bellissimo mondo della skincare. Oggi parliamo di un argomento quasi un po' tabù per il periodo estivo, l'esfoliazione. Ditemi che la state facendo anche voi, nonostante siamo già in piena estate. Mi raccomando, dobbiamo aiutare la nostra pelle per rigenerarsi più velocemente, quindi fatevela, vi prego. Allora, oggi vi faccio vedere non solo una esfoliazione, ma ben due. E vi faccio vedere questi due prodotti che vi ho già fatto vedere singolarmente. Beh, stasera vi faccio vedere come utilizzarli insieme e come fare la doppia esfoliazione. Mi raccomando, è importante, perché se no ci troveremo tutti quanti a fine settembre, inizio ottobre, che diranno: oh, ho la pelle un po' ingrigita, inspessita. Per forza, perché se non andiamo a esfoliare la nostra pelle si andrà un po' a ingrigire, quindi a fine estate ci sarà questo colorito non proprio piacevole, quindi esfoliate. Allora, con che cosa partiamo? Come potete vedere, il mio viso è completamente pulito, l'ho già deterso, struccato, fatto tutto, e quindi procedo con l'Enzyme Peel. Questo è un peeling enzimatico. Vi ho già fatto vedere, ve l'ho già presentato, quindi non vi sto ad ubriacare con tutte le varie informazioni. Magari qui sopra vi metto il video del prodotto. Quindi su pelle asciutta vado a erogare un po' di prodotto sulla mano, se scende ovviamente, perché mi amo, speriamo che gli cambia il packaging. Ecco, sta uscendo, vedete? Ecco qua, ne faccio un po' di erogazioni e poi vado ad applicare su tutto il mio viso questo peeling, ovviamente evitando la zona del contorno occhi. Allora, vedete, questo peeling comincia adesso a gonfiarsi e comincia a fare le bolle, vedete? Comincia a sfregolare. Allora, una cosa importante, adesso io lascio lavorare il mio peeling. Questo adesso farà tutte le bolle e a un certo punto queste bolle scoppieranno, spariranno. Non vuol dire che il prodotto ha smesso di funzionare perché non fa più le bollicine, anzi continua a fare il suo lavoro. Quindi cosa faccio? Adesso lo lascio che si sgonfia tutto e poi lo lascio a riposo, lo tengo su quei 5 minuti quando ha finito di sfregolare. Vorrei far sentire il rumore che fanno queste, perché giustamente a contatto con l'aria scoppietta, è molto piacevole anche in questo periodo di caldo farla, perché dona questa sensazione di freschezza quasi. Quindi cosa faccio? Adesso lascio diciamo scoppiare tutte le bolle, magari anche con voi qui in diretta, perché vedete che in alcuni punti cominciano già a svanire perché stanno scoppiettando, e la lascerò in posa e poi dopo andrò a risciacquare. Però vi faccio vedere cosa faccio prima del risciacquo. Quindi adesso lo lasciamo lavorare e torno una volta che le mie bolle sono scoppiate tutte e che ho tenuto sulla maschera quei 5 minuti in posa. A dopo. Ed eccomi qua, la mia maschera è stata in posa per quei 5 minuti. Come potete vedere, le bolle sono sparite, tranne in un punto, qui qualcosa ancora c'è. Quindi che cosa vado a fare adesso? Non vado semplicemente a risciacquare il mio peeling, questo, l'Enzyme Peel, che ho applicato. Quindi che cosa faccio? Vado a bagnare semplicemente le mie mani e vado a rilavorare la mia maschera. Allora, sentirete sotto le mani, ovviamente evitate il contorno occhi, sentirete quasi una consistenza gelatinosa. Voi massaggiate, così riattivate la maschera. Ha sempre questo profumo buonissimo
molto molto, come posso dire, delicato, molto molto buono. Ok, una volta che ho rimassaggiato il mio peeling, vado a sciacquare il mio viso. Eccola qua, ho risciacquato il mio viso, vado a tamponare. Ricordatevi di tamponare, non di stropicciare la vostra pelle. Ed ecco qua, una volta che la pelle è di nuovo completamente asciutta, cosa vado a fare? Vado a prendere l'Enzyme Peel, scusate, Renewal Peel, un attimo di lapsus, e vado ad applicarlo sul mio viso, ovviamente evitando sempre la zona del contorno occhi. Quindi quando lo aprite per la prima volta che è nuovo, tenetelo sempre verso l'alto, perché essendo che è abbastanza liquido c'è il rischio che vi coli giù, quindi tenetelo sempre verso l'alto. Adesso io lo applico con le mani, chi vuole lo può applicare anche con un pennello, però io, per non perdere prodotto, per sfruttare al massimo, lo applico con le dita. Quindi me lo metto sulle dita e vado ad applicarlo sulla mia pelle. La pelle deve restare umida, non deve restare asciutta, ok? Anche qui state sempre lontano dalla zona del contorno occhi, perché qui parliamo di acidi, ok? Anche questo già ve l'ho fatto vedere. Mi raccomando, non andate vicino al naso, perché il rischio è quello di spelarvi per non si sa quanto, come i serpenti. Esperienza personale, quindi evitate. Quindi ecco, il viso deve restare bello bagnato, vedete? Deve essere bagnato. Ok, adesso questo peeling lo lascio in posa quei 10 minuti, io lo tollero bene perché sono abituata, per avere un effetto wow lifting, perché magari avete un evento, un qualcosa, potete tenerlo su anche soltanto 40 secondi per avere questo effetto tipo lifting super favoloso. Io lo tengo 10 minuti, come ho detto, lo tollero molto bene. Questo è un mix di acidi, quindi magari quando iniziate oppure lo volete provare, iniziate insomma pian pianino. È un ottimo prodotto. Quindi niente, adesso lo lascio in posa e ci vediamo dopo. Ed eccomi qua, sono passati 10 minuti di posa di Renewal Peel. Vedete come la mia pelle è lucida? Vedete? Perché comunque rimane questa patina, perché comunque quando applicate il prodotto la pelle deve restare bagnata per fare effettivamente la sua funzione come si deve. Allora vi volevo dire un'altra cosa, che questo è un peeling, un mix di acidi, e qui vi posto il video dedicato soltanto a lui, favoloso. È indicato anche per le pelli sensibili. Effettivamente io ho una pelle sensibile, reattiva, una pelle che con la dermatite, questo non mi ha mai dato fastidio, è veramente ottimo. Però se doveste magari utilizzarlo e vedete che la pelle si arrossa oppure vi pizzica che non sopportate, sciacquate immediatamente, ok? Vedete, io lo sto tenendo, ormai sono passati più di 10 minuti, però vedete che la mia pelle non è arrossata per niente. E quindi Renewal Peel. Adesso vado a risciacquare il mio viso. Eccola qua, il viso risciacquato, vado a tamponare.
Allora mi stavo dimenticando di dirvi una cosa. Allora, che pizzichi un pochettino non fa niente, può succedere, non lo fa a tutti, lo fa a qualcuno, però ecco, se dovesse diventare una sensazione di pizzicore molto intensa, che non riuscite, cioè che diventa una cosa troppo, cioè risciacquate e basta, senza esagerare. Quindi ecco, la pelle è pulita, risciacquata, ho fatto la doppia esfoliazione, ve la volevo far vedere perché è molto importante da fare soprattutto nel periodo estivo, perché la pelle tende a inspessirsi, diventa più spessa e dopo finisce che a settembre-ottobre, fine settembre, vediamo questa pelle grigia, una pelle spenta e poi ci chiediamo ma come mai, il perché. Ma se non andiamo ad esfoliare mai tutta l'estate, perdiamo anche quello che abbiamo fatto durante l'inverno, quello che abbiamo lavorato. Quindi mi raccomando, è molto importante esfoliare anche durante l'estate. Qualcuno ha paura di perdere la bronzatura, sì, un pochettino schiarisce perché giustamente va a togliere, diciamo, lo strato superficiale della nostra pelle, però dopo avremo una bronzatura più bella, più uniforme, più bella e anche più luminosa. Quindi mi raccomando, fate l'esfoliazione. Non deve essere una doppia esfoliazione come vi ho fatto vedere io stasera, ma fatene almeno una volta a settimana, mi raccomando, per non perdere tutto quello che siamo riusciti ad ottenere durante l'inverno. E quindi ecco, pensavo che potesse essere utile, interessante a qualcuno, quindi ho voluto far vedere questi due prodotti combinati insieme. Quindi adesso la mia pelle, come potete vedere, è anche bella luminosa, è pronta per ricevere il trattamento insomma, della skincare che utilizzo in questo momento. Ed ecco, il video di stasera è questo, spero che vi sia piaciuto. Mettetemi un like se è piaciuto, un unlike se non è piaciuto, iscrivetevi al mio canale. Io vi mando un bacione e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!